La corda No Ma tu che sei, un cantante? Ah Questo signore è un poeta dialettale amico di Bob Dylan Un uomo di una sensibilità Ti ho sposato, cari così E dopo sei mesi eri dono a vescica Dimagrisco, dimagrisco Vuoi accappare tu voglia Tu c'è morto io Tu Cosa dici? Sono un troione, sono un troione E lei, e lei Allora, arrivederci, grazie Sei stato un formidabile compagno di ghiagio Allora stavi con me solo per i soldi Ma perché? Ne volevi per amore? Madre Oh, ma che fai? Le preghi tutto il fiumone Perché c'è stare? Lei è perché c'è stare Eh sì eh Venga Marchion, venga Prochion Sembra che puzzi veramente Prego signora, favorisca Ne approfitti anche lei 5 minuti che sono povero e Jay e Ricky mi stanno sul cazzo Per quanto riguarda le scopo i Putin Sono un pozzo Chi sei Kirch